Sta avendo un gran successo l'attore agrigentino Gaetano Aronica, unico protagonista italiano che ha partecipato al cast della produzione internazionale della serie televisiva a sfondo storico Barbarians, i Barbari, attualmente in programmazione sulla rete internazionale Netflix, che racconta le battaglie di Teutoburgo che oppose i germanici all'impero romano. Beh sì, sta succedendo qualcosa di inaspettato nella mia vita, devo dire che mi andava bene pure come era prima la mia vita, ma fa sempre piacere quando il successo ti prende così da tutte le parti, anche dall'America, dalla Germania, insomma per adesso è la serie più vista nel mondo. E naturalmente fa piacere perché io sono uno dei protagonisti e soprattutto rappresento la novità più importante, che è quella di parlare nel latino antico, che è un esperimento che avrebbero voluto fare tanti altri prima, ma poi per tanti motivi non ci sono riusciti. Loro ci sono riusciti, Netflix ha sempre una marcia in più e mi ha consegnato questo personaggio per il quale ho fatto un provino su 400 attori soltanto in Italia, per cui era una cosa molto importante. Il personaggio è riuscito bene, la serie è bellissima, che è la cosa più importante, la gente la sta seguendo, c'è un grandissimo interesse, Agrigento mi sta regalando un affetto, mi sta confermando il suo affetto e io ne sono felice, naturalmente siamo qui al Teatro Pirandello, per cui per me poter abbinare questo successo al Teatro Pirandello e agli amici di Agrigento è sempre una cosa bellissima. Ecco, raccontaci il tuo personaggio, chi è che ha avuto l'idea di farti, diciamo, fare questa parte? Ma guarda, l'idea era di trovare un attore romano che sembrasse innanzitutto, intanto che avesse i numeri per poterlo fare, questo non posso dirmelo da solo. Il nome è un nome particolare, no? Sì, sì. Beh, Publio Quintilio Varo è un personaggio storico ed è il personaggio che rovinò le notti dell'imperatore Augusto, perché essendo un suo amico strettissimo, erano quasi parenti, fu mandato proprio su questa grande fiducia, su questa grande amicizia per risolvere i problemi della Germania, invece provocò un disastro perché si fidò troppo del suo figlio adottivo, per cui anche lui aveva le sue ragioni perché fu tradito, per cui ci troviamo di fronte a un'ambivalenza storica. Questo è il lato importante, che poi è anche il lato del mio personaggio, cioè da una parte i germani vincono la guerra grazie a un traditore, dall'altra parte i romani si fanno, per così dire, fregare, ma grazie tutto sommato a una purezza di cuore che questo padre mostra nei confronti del figlio, per cui il doppio binario del personaggio era proprio la cosa più importante, il condottiero ma anche il padre, e tutti noi padri sappiamo che spesso questo ci fa cadere in contraddizione, anche molto, a lui costò la vita, costò l'impero, costò tanto. Approfitto che siamo qui al Teatro Pirandello, un teatro che purtroppo, come tante strutture dove si fa teatro cultura, vengono bloccate dal lockdown, molta gente, molti attori, insomma un po' una ribellione. Un teatro così grande potrebbe con giuste precauzioni, diciamo, poter ospitare anche momenti di cultura. Il teatro non si fermerà, non morirà, il teatro risorgerà dalle sue ceneri come è abituato a fare. Il momento è difficile, credo che i provvedimenti del governo potranno essere rivisti perché c'è un gran movimento in tutta Italia da questo punto di vista, una grande solidarietà. Noi naturalmente quest'estate non abbiamo riposato un solo giorno come molti artisti e molti uomini che fanno parte dell'ambiente culturale, proprio per prepararci alla peggiore delle eventualità, che è quella che purtroppo sta diventando una realtà. Ma noi eravamo pronti, avevamo organizzato tutto perché ci fossero le misure necessarie per preservare e proteggere gli spettatori da questa pandemia. È chiaro che però nel momento in cui il governo vara questo tipo di misure, come dire, vanifica tutti questi sforzi e allora c'è un grosso malcontento, un grosso dispiacere e qualcosa di più anche da parte della nostra e di tante altre categorie che sono state danneggiate. Quindi la stagione è ferma. Quindi la stagione è ferma, ma la stagione è pronta. Attenzione, la stagione è ferma, la stagione è pronta. Io proprio stamattina ho avuto un colloquio informale con il sindaco Doveroso e tra l'altro molto molto interessante. Appunto dico che noi come Teatro Pirandello abbiamo tutto in regola, siamo pronti a qualsiasi eventualità, anche a quella di un cartellone che comunque comincerebbe non prima della metà di febbraio, ma dobbiamo anche concludere la stagione dell'anno scorso, anche a quello siamo pronti, stiamo provando tutti i giorni. Oggi è un caso che non vedi qui la compagnia proprio perché non possiamo
Naturalmente le leggi sono le leggi, ci mancherebbe.